Mercoledì 22 novembre 2023, un cordiale saluto a tutti voi, carissimi amici radioascoltatori, benvenuti ad un nuovo appuntamento con Edicola Belun, la rassegna stampa di Radio ABM. Un saluto anche a chi ci sta guardando in diretta dalla pagina Facebook di Radio ABM e dal canale YouTube dell'Associazione Bellunesi nel Mondo. Dai nostri studi in via Cavour 3 a Belluno, Marco Crepas vi accompagnerà nella lettura dei quotidiani dedicati alla provincia di Belluno. Diamo quindi subito uno sguardo ai titoli presenti sulle prime pagine. Incominciamo con quella del Corriere delle Alpi. La notizia in primo piano riguarda sempre il femminicidio che ha interessato la nostra regione, la provincia di Venezia. Siamo a Vigonovo, poteva uccidere ancora, questo è il titolo a piena pagina, chiariti i momenti dell'aggressione di inaudita ferocia e dell'omicidio di Giulia. La giovane ha lottato 25 minuti prima di morire. Turetta aveva con sé un secondo coltello, è stato trovato dalla polizia tedesca durante l'arresto di sabato notte mentre era a bordo della sua auto. Il 22enne è accusato di omicidio aggravato dalla relazione affettiva e sequestro di persona nei confronti dell'ex fidanzata Giulia Cecchettin e si trova ora in carcere in Germania in attesa della estradizione. Gli approfondimenti da pagina 2 a pagina 3. E la foto di copertina ci porta al municipio di Vigonovo, paese di Giulia Cecchettin, la gigantografia di Giulia che da ieri è esposta sulla facciata del municipio di Vigonovo e della biblioteca di Saunara. Per chi ci sta guardando da Facebook o YouTube, vediamo appunto una bella foto di Giulia su un'altalena e la foto è accompagnata dalla scritta "Giulia, ti vogliamo bene". Altri richiami in merito al femminicidio di Giulia: Germania pronta all'estradizione, attendiamo la richiesta, l'accusato è in isolamento. A Saunara e Vigonovo, gigantografie sui municipi e le foto di Giulia per il ricordo, come appunto è stata pubblicata sulla prima pagina del Corriere delle Alpi. Le vite spezzate: da inizio anno in Veneto sono state uccise 7 donne. L'approfondimento di Berlinghieri a pagina 7. Richiami adesso invece per quanto riguarda la provincia di Belluno. Belluno, il futuro del Colle, deserta l'asta per l'Olivier, Nevegal 365, buca il debutto. La ricettività era uno degli obiettivi del progetto milionario italo-argentino. Cortina l'avrebbe palpeggiata al capolinea, fatto di cronaca, autista di bus denunciato per violenza a una tredicenne. Conducente di bus denunciato avrebbe palpeggiato e cercato di baciare una studentessa ampezzana di 13 anni che si è confidata con la mamma. Il giudice ha disposto che l'indagato sia sospeso dalla guida del trasporto di linea. Chiarimenti su ciò che è effettivamente accaduto potranno arrivare dalle telecamere di bordo. Le storie che in questo caso interessano anche l'Associazione Bellunesi nel Mondo: un santuario per Luciani in Brasile. Il primo santuario dedicato al beato Papa Luciani si trova in Brasile, a Jaraguá do Sul, nello stato di Santa Caterina, dove gli oriundi degli emigrati della Valle del Biois hanno costruito una chiesa che è la copia del Tempio di San Simon di Vallada. Luca Lucchetta, coordinatore del gemellaggio tra la valle e quella comunità, ha portato una tela dipinta da Franco Murer con l'immagine di Albino Luciani che è stata appesa nel presbiterio del santuario. L'approfondimento lo troveremo a pagina 28. Questa dunque è la prima pagina del Corriere delle Alpi. Passiamo adesso alla prima pagina del Gazzettino di Belluno. In questo caso la notizia messa in primo piano ci porta a Ponte nelle Alpi, venduto al castello. Chiuso da anni, l'ha comprato un industriale dell'Alpago. Il prezzo, partito da 12 milioni, è sceso fino a 768 mila euro. Dopo 5 aste, invece, nessuna offerta per l'hotel Olivier sul Nevegale. Si accende la polemica sul rilancio del Colle. Gli approfondimenti di Fante e Marsiglia da pagina 2 a pagina 3. Anche il Gazzettino di Belluno porta in prima pagina un richiamo sulle violenza sulle donne. Ieri una poltrona rossa per Giulia, vignette antistupro, non chiamatelo raptus. L'iniziativa, il dibattito attorno alla violenza di genere non si ferma e si arricchisce di altri eventi come la mostra di vignette inaugurata ieri a Palazzo Piloni intitolata Non chiamatelo raptus, e al centro una poltrona rossa dedicata alla giovane Giulia. Vediamo in questo scatto: in uno stupro una donna che tace non acconsente, si difende. La mostra vi aspetta nel capoluogo bellunese. L'articolo a firma di Fanti invece ci aspetta a pagina 4. Eredità alla Cucchini, miglioreremo l'hospice, un appartamento in eredità all'associazione Cucchini che ha scelto di usare i proventi per adeguamenti e migliorie all'hospice in collaborazione con l'US numero 1 Dolomiti. Chiesta dal Pago, un'altra predazione del lupo, appello degli agricoltori a De Carlo, il senatore bellunese.
E ancora Alpini, 2 richiami dalla prima pagina, tesseramenti Feltre punta ad avvicinare i 4.000, Alpini ancora, la Valle del Bios vuole unire i 4 gruppi. Gli articoli sono di Mammani e di Fontaniveda a pagina 7 e a pagina 10. Sport bellunese in prima pagina, in questa edizione del Gazzettino di Belluno, pallavolo Belluno con Martinez, vola ma lui minimizza, il merito è di tutta la squadra, non mio. Lo spettacolo, un evento al mese fino a marzo, tutti a teatro con mamma e papà, notizia che riguarda il teatro comunale di Lobuzzati di Belluno, l'approfondimento di Santin a pagina 15. E un altro richiamo invece che interessa i gelatieri bellunesi, MIG apre la casa dei gelatieri e c'è anche il Gusto Olimpiadi. Nasce anche quello dal radicchio, il gelato è un business di 2 miliardi in Italia e da domenica tutto il settore si troverà a Longarone, l'articolo di Fant a pagina 5. Addentriamoci quindi all'interno del Gazzettino di Belluno, proseguiremo poi con il Corriere delle Alpi. La notizia in primo piano, lo avete sentito, ci porta a Ponte nelle Alpi, grandi immobili in tribunale, all'asta il castello Alpagotto, lo compra per 768.000 euro. Lo storico edificio, chiuso da anni, è stato battuto martedì in tribunale. Tanti gli interessati, ma al primo giro è pervenuta una unica offerta al ribasso. 19 gli appartamenti, al momento non ci sono informazioni su chi sia il nuovo proprietario e che intenzioni abbia per sfruttare lo storico edificio composto da 19 unità abitative collocate su 5 piani fuori terra. Ed ecco questo scatto del castello di Ponte nelle Alpi. La storia è iniziata nel 1905, l'architetto si ispirò a quelli bavaresi, edificio realizzato per conto della Ciga. Avrebbe dovuto essere un albergo, ma alla fine venne acquistato da un imprenditore dell'Alpago. Inizialmente venne utilizzato come residenza estiva, visto che la famiglia abitava a Venezia. E a proposito di alberghi, siamo in Nevegalla, l'Olivier resta invenduto, spariti i grandi investitori, deserta anche la quinta asta dello storico hotel in vendita per 460.000 euro, minoranze scatenate, dov'è la società italo-argentina da 100 milioni di euro, l'immobile è privo di classificazione alberghiera per il mancato rinnovo del titolo per l'esercizio. Il sindaco, noi restiamo fiduciosi, sono persone serie, il locale è stato meta di tanti ritiri estivi, tra cui anche quello dell'Inter nel 1981 e che l'anno dopo vinse lo scudetto. Questa è la replica del sindaco Oscar De Pellegrin. E adesso la notizia che ha aperto come foto di copertina questa edizione del Gazzettino di Belluno: dopo il femminicidio di Giulia, non chiamatelo raptus, le vignette anti-violenza. Una mostra sugli stereotipi che condizionano la società con le donne vittime 2 volte e una poltrona rossa dedicata alla giovane veneziana che vediamo appunto in questo scatto con la presenza del presidente della provincia di Belluno Roberto Padrin. L'inaugurazione della mostra è realizzata da Stefania Spanò in arte anarchica e vediamo fino a quando rimarrà aperta l'esposizione, visitabile fino al 6 dicembre, lo abbiamo sentito, la mostra è stata inaugurata a Palazzo Piloni, quindi siamo all'interno della sede della provincia di Belluno. Nessun minuto di silenzio, ma un minuto di rumore, manifestazione in Piazza Martiri per richiamare l'attenzione sulla necessità di avere più sicurezza, notizia sempre che riguarda le numerose manifestazioni che si stanno tenendo anche in provincia di Belluno per quanto riguarda la morte, questo femminicidio di Giulia, ma di tutte le donne che in questi anni, che in questi mesi sono state uccise barbaramente dalla mano dell'uomo. Siamo a pagina 5, MIG Capitale, il gelato vale 2 miliardi, anteprima ieri a Treviso della fiera che apre i battenti, domenica a Longarone, è incentrata sulla imprenditoria. L'evento sarà riservato agli addetti ai lavori con concorsi e novità come il gelato a radicchio e quello per le Olimpiadi. Lutto per la chiesa locale, tutti hanno voluto bene a Don Gino, ci mancherà, ultimo saluto in cattedrale, cordoglio del vescovo e della diocesi per il prete Alpagotto, morto a 81 anni, catturava l'affetto della sua gente. Lotta politica su Dolomiti Ambiente, ma è impianto strategico, il consigliere Deola contro Bottaccin e l'assessore regionale, totale disaffezione e accanimento per un bene del territorio. Siamo a pagina 6, marciapiede fantasma, stufi di aspettare, notizia che interessa il capoluogo bellunese, non sono bastate le petizioni, una sentenza del giudice e le promesse, la ciclopedonale di Oltrevalle ancora non c'è, gli abitanti sul piede di guerra, la sicurezza stradale dovrebbe essere il perno per chi governa, ma non è così. L'iniziativa Il FAI svela la Belluno sotterranea, aprirà le porte del rifugio antiaereo che da Lambioi si estende sotto Piazza Martiri. Ecco come visitarlo, l'approfondimento vi aspetta in questa pagina del Gazzettino. Tutte le informazioni comunque le troverete all'interno del sito della sezione FAI di Belluno. Solidarietà, muore e dona la casa alla Cucchini, con i soldi miglioneremo l'hospice, l'associazione ha messo in vendita l'appartamento che si trova a Cavarzano e attende offerte.
Passiamo a Feltre, CAI, soci in continuo aumento e vogliamo crescere ancora, sfiorata soglia 3.700 nell'ultimo anno e il club apre il tesseramento 2024. Il sodalizio è il nono in Italia, primo in provincia, punta anche sugli over 60. E sempre per quanto riguarda Feltre, dal Piazza si studia anche con i Giochi Senza Frontiere e sabato la sfida per imparare le lingue straniere. Altre due notizie da Feltre che troverete in questa pagina, che troviamo assieme in questa pagina: Inno e Castagne, festa a scuola Foene. D'autunno con il Fonda, con gli eventi dal Cammino di Santiago alla presentazione del restauro della chiesetta di San Paolo. Feltre Agrario, l'agrario si dà voce agli alberi, installato il primo Tree Talker, un sistema che comunica lo stato di salute della pianta, l'evento ieri nella giornata dedicata al verde in cui i bimbi della Vellaia hanno portato 130 arbusti. La MON va noi, frane ripetute dal 2010, ecco perché siamo contrari. In una lunga delibera il Consiglio Comunale elenca gli episodi che dimostrano il rischio idrogeologico del versante. Siamo in Val di Zoldo, scuole accorpate, non se ne parla, molta gente al Consiglio Comunale con un solo punto all'ordine del giorno, il trasloco della presidenza a Longarone. Il sindaco chiama l'assessora Donazzana, assessora della Regione Veneto, per bloccare il progetto Difendiamo con i denti la nostra autonomia. Longarone, un premio giornalistico nel nome di Tina Merlin, la consegna sabato 16 dicembre, il municipio chiuderà le manifestazioni in ricordo dei 60 anni dal Vajont. E ancora da Chiesa dal Pago, pecora sbranata dai lupi, la CIA intervenga De Carlo. L'associazione degli agricoltori chiede che il senatore appoggi in sede di governo la loro difesa ai predatori. Siamo a Calalzo, restalling nel campo sintetico, lavori da 600.000 euro, il comune scommette sulle potenzialità del sito per tutto l'anno. E ancora unirsi per sopravvivere, gruppi ANA, fusione in vista. Gli alpini di Falcade, Canale Vallada e Caviola valutano l'idea di confluire, manca il ricambio, sempre meno soci e più stanchi, ora bisogna unire le forze. Cortina, bretella contestata, De Zanna interroga la consigliera di minoranza, chiama in causa il sindaco. E ancora da Cortina, Cadin, fede e tradizione alla Madonna della Salute. Passiamo adesso all'edizione del Corriere delle Alpi, addentriamoci al suo interno con le notizie riferite al territorio bellunese. La prima notizia la troviamo a pagina 18, ragazzi connessi, cellulare vietato fino alla seconda media, il patto tra genitori arriva a Belluno. Una cinquantina di famiglie promuove il benessere digitale, l'obiettivo è educare i figli a un uso consapevole di internet. E ancora, per quanto riguarda le famiglie bellunesi, a Ponte la rete è sempre più larga, ora coinvolgiamo la primaria, 80 nuclei familiari coinvolti, i ragazzi aprono gli occhi su relazioni e qualità del tempo. L'indagine del Corriere delle Alpi: Alemagna, 1 su 100 gira un video mentre guida. Il monitoraggio ANAS sugli automobilisti ha toccato anche la statale 51, poco utilizzate le frecce per cambiare corsia, passeggeri posteriori senza cinture. Continuiamo con pagina 20, non si trova una ditta per riedificare le scuole, seconda gara lampo, notizia che ci porta nel capoluogo, in questo caso nella frazione di Cavarzano, il bando da 4,2 milioni per demolire e ricostruire le Dalmas, l'assessore, l'interesse non manca, speriamo bene. Il caso picchiato un testimone dello spaccio di cocaina, in 4 a processo. E continuiamo con pagina 21, notizia che abbiamo trovato anche nell'edizione del Gazzettino di Belluno. Continuiamo quindi con pagina 22, MIG, un piano per i dipendenti e fari sulla gelateria del futuro. La mostra sarà aperta solo agli operatori, ospiti anche da Argentina e Giappone, le attività faticano a trovare personale, sarà organizzato un dibattito con Umana. Passiamo a pagina 23, Feltre, insicurezza e stress negli adolescenti, il personale esperto fornirà le risposte, nasce un punto di ascolto psicoeducativo per i giovani, dopo alcuni incontri si studierà un percorso personalizzato. Altre notizie brevi da Feltre, Giochi Senza Frontiere, così gli studenti imparano le lingue, notizia che abbiamo trovato anche sul Gazzettino. Oggi invece alle 18 in Sala Ocri l'autrice Borghetto, oggi ospite del CILP, ovvero il Centro Internazionale del Libro Parlato di Feltre. 24 fratello Albero, una pianta per ogni nato, qualificato un parcheggio in piazza Avellai, notizia che ci porta nel Feltrino. Addio invece a Mario Andrella, ingegnere capo a Feltre ed esponente del Rotary, fu anche presidente provinciale dell'ordine. Continuiamo con Seren del Grappa, completata l'asfaltatura dei ponte sulla Viene. Un incidente a Feltre, l'autista di un furgone ferito lieve a Danzù. Rimaniamo nel Feltrino, Fonzaso, parola fine definitiva sulla scuola di Artena, sarà centro ricreativo. L'attività era sospesa da 3 anni per le poche iscrizioni, è mancata la comunicazione tra regione e comune.
Il caso, la moglie lo respinge, viene presa per il collo, c'è l'avviso di garanzia, notizia che ci porta a Feltre. Altre invece due notizie che riguardano la prima Santa Giustina, è tempo di scegliere la ditta che realizzerà il campo sintetico, l'altra a Querovassa, opere di ampliamento al cimitero di Caorera. E ancora meeting dei randonneur, gli escursioni della bicicletta si sono ritrovati a Pedavena. Si parla anche di edilizia scolastica a Sedico, siamo a pagina 20 del Corriere delle Alpi, lavori finiti alla Materna Aroe, cantiere alla primaria a Sedico, ultimi ritocchi alla media Foscolo dove l'edificio è già utilizzabile completamente. Il sindaco Deon, l'anno prossimo il nido si partirà con il percorso 0-6 anni. Famiglie ex emigranti, l'associazione cerca ricambio generazionale, siamo a Limana, la famiglia ex emigranti della sinistra Piave si riunirà domenica a pranzo al ristorante Parco di Limana per tracciare un bilancio di quanto fatto quest'anno e dei progetti per il 2024. Longarone, i nonni di Nicolò, noi non saremo in tribunale, i genitori di Serena Doff non parteciperanno al processo al genero, il bimbo morì un anno fa per aver ingerito hashish. Chiesta al pago, da Rocchi in Cava, un aiuto a Zocca dopo l'alluvione. E ancora a Ponte nelle Alpi, violenza di genere, Belluno Donna parla in consiglio comunale. Altre due notizie brevi, al pago, rubinetti asciutti oggi per lavori alle condotte, Longarone, piano neve in vigore, fissati tutti i tragitti. E adesso una notizia che interessa nuovamente l'Associazione Bellunesi nel Mondo, Canale d'Agordo, nel Brasile degli emigranti a Gordini, il primo santuario del Beato Luciani. Dedicata al pontefice, la chiesa costruita a Jaraguá do Sul sul modello di quella di San Simone a Vallada. E vediamo in questo scatto la consegna della tela di Franco Murer con l'immagine di Papa Luciani. A destra Loris Serafini, direttore del Museo di Papa Luciani, con Iria Tancon, nipote del Beato. Siamo alle pagine di Cortina, ragazzina palpeggiata dal conducente, l'uomo denunciato e sospeso dal servizio. I fatti al capolinea di Fiammes, acquisite le riprese di bordo, il giudice dispone che l'autista non sia impiegato sui bus di linea. La madre della tredicenne è andata dai carabinieri, le indagini sono ai primi passi. Altre due notizie da Cortina, Mublé Piccolo Pocola, la famiglia Martinolli lo ha messo in vendita. E ancora Bretella, via Guidalpine, De Zanna, rispettare le prescrizioni del 2019. Questa è la dichiarazione del consigliere di minoranza. Siamo in Comerico Superiore, Rifugio Berti, Martini in pensione, ha aperto il bando per il nuovo gestore. Il CAI parte da 21.000 euro annui più IVA per un quinquennio, offerte entro il 15 dicembre, requisiti specifici per concorrere. Pieve di Cadore, via il progetto formativo per operatori del turismo con la Cadore Dolomiti. Santo Stefano, Atter libera a gennaio se l'indagine va a rilento, manca una perizia. Angelica potrebbe tornare in libertà a gennaio, scadranno nei primi giorni del 2024 i termini della carcerazione preventiva dell'indagata per l'omicidio. Stradale plurimo di Marco e Mattia Antoniello e Maria Grazia Zuine, le vittime della strage del 6 luglio in via Udine a Santo Stefano, a meno che la procura non abbia tutti gli elementi per chiudere le indagini e chiedere il suo rinvio a giudizio. Siamo alla rubrica Cultura e Società, torno a Venezia con quest'opera fantastica, ma tra gnomi e trampolieri attenti al diavolo. Con Le Conte d'Hoffmann di Offenbach apre venerdì la stagione lirico-sinfonica del teatro. La regia è firmata da Damiano Micheletto, ovviamente in questo caso notizia che ci porta alla prestigiosa cornice del teatro La Fenice di Venezia. Giorno e notte, il viaggio salvifico di madre e figlio, Kyrgyzstan Boy debutta a Belluno. Il lavoro di Tibe e Pandenomium domani al teatro del per giovedì Giovani H21, la storia di Silvi e Samuel è raccontata sul palco dell'attore Walter Marconi. E con questa notizia davvero tutto per l'edizione di oggi di Edicola Belluno e vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20, domani mattina all'1 ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi del Mondo.